Sit and Wait, la canzone di Sidney Youngblood. All'interno di Alla Catalla di oggi continuano ad arrivare i vostri messaggi al 333-477-2239. Vi invitiamo comunque, questo lo dico, l'abbiamo detto tantissime volte, a evitare di chiamare questo numero. Inviate soltanto i messaggi, perché altrimenti rischiate di impallare la linea SMS. Abbiamo anche qualcuno che ci telefona in studio. Pronto? Oh, Fabio! Oh, Jonathan, che piacere! Siamo comunali, Ci eravamo quasi preoccupati perché ieri non ti abbiamo sentito. E quindi che è successo? Che è successo? Che è successo in questi giorni? Mare, ni filmati i carabinieri. No! Mare, era calliccamassi in macchina. Mare, stavamo ritirando a casa, erano i di notte, stanotte. Così, mare. un orario così. Erano troppo consumati, mare, ne avevamo vivuto l'inferno. Mare, che non si fa sta cosa. No, mare, no, ma quando mai? Ma smettete due. Mare, scendivo all'iccamassi, ci presi i documenti. Mare, già stavo accaputtando perché cascava a campagna da banna. Sì, I carabinieri ci dici fare la prova del balloncino. Mamma La conoscete la prova del balloncino, mare? Non me l'hanno mai fatta, però la conosco. Oh, mare, che tu ci dai sul balloncino, Sì. tu retino dall'iccamassi ci dici un cagnolino, mare, ma che siamo? Ci dici un cagnolino con balloncino, mare. Cagnolino li stava attaccando, li stava buttando ai centrali, mare. Ci sta l'iccamassi, ma che si siamo uniti, sì, troppo perso, troppo consumato. Mare, troppo perso. Poi Sì, sentivo poi? una macchina che c'aveva un GT registrato di alla Catalla, Sì. poi mi mandano a casa, meno male. Non capivo che erano troppo consumati per questo motivo. Mi mare. hanno riconosciuto immediatamente, Sì, hanno fatto davvero. 2+2, hanno letto sulla carta d'identità Jonathan, hanno sentito Alla Catalla, hanno fatto 2+2 e vi hanno mandato a casa. La mia appena mi domandano un documento lì c'è un Jonathan Spinello, mare, dopo capendo tutto così. Capendo subito, mi dicono fare un balloncino magari mia, mare, appena ci unghia il balloncino, un macchinario si sfasciava, mare, un carabinieri che dice tutto a dare canisciato palloncino, si imbiacava io, mare, la può accompagnare a casa. Voi? Carucci non visitiati, siccome mi imbiacassero, non posso guidare, ma accompagnati e la può accompagnare noi, mare, siamo troppo vecchi, troppo consumati. Però non fatene più queste bravate, eh? Cioè, Mare, ma la posso attenzione. domandare una cosa? Sì, sì, Mare, sì. ma queste canzoni di oggi non ci asti, mare, io mancava l'asciutto quando beh, c'erano queste certo, canzoni. eri giovane, No, non c'era, mare, non c'era completamente. Se puoi mettere una canzone più mia, mare, lo so Bobby. Ma lo sai che domani è il compleanno di Bob Marley? Davvero? Sarebbe stato il compleanno di Bob Marley. E ora ci dica lì camatici, che porta una bella storia, mare. No, ma che- così festeggiamo, mare. Ci pare che facciamo candeline nuaci, mare. Che c'entra? Non ti preoccupare, mare. Alle camatici, se sei in ascolto, porta quando anni fa, mare. No, non lo so. Guardi. Vabbè, mare, porta 400 dubbi. Non hai imbattato quando Ma anni fa. che c'entra? Ma che c'entra? Guarda, proprio per questo, guarda, una canzone la mettiamo, guarda, la mettiamo. L'hai? Sì, mettiamo la solita, mettiamo Gemini che ci sta bene Troppo e bella. poi insomma so che piace non soltanto a te, ma a tutti quelli che amano la musica in generale. Ma te Ecco, la subito, musica in mare. generale. Come vuoi, richiedila. Ma se ci metti subito, ma ok, sono d'accordo. Allora, va. guarda, Jonathan, facciamo una cosa. Ti faccio fare lo speaker per un giorno. Annuncia tu questa canzone, che è un'occasione d'oro, non è che capita tutti i giorni. Sei pronto? Posso? Vado. Oh, amici della Catalla, troppo pesti e troppo consumati. Questa è la canzone dei consumati, dei pesti per eccellenza. Lo zio Bobby, che domani fa il compleanno. Poi, zio Bobby, ciao ministro, siamo troppo pesti. Well, all right, well, gentlemen,